Fuori la Lombardia, fuori la Lombardia E adesso le miglia di Santo Giuntano Restano cinque Tutti belli e carichi Signor Gama, ma secondo lei che tutti vanno diretti subito in quella cesta? Non è che c'è qualcuno che suggerisce la tua borsa Mi sa che dovremmo far girare loro Tutti No, noi non imbroghiamolo, è vero? Fabio, vabbians, fa il che con il mio Lombardia che hai gli occhi che sono il destro Cos'hai in questione? Sono concordo Mi às הה Mi divertisci tutti gli occhi, sono felicesse E non lo SUN Lui Taiwan Lui è Squad La sua volle di essere amico e amico No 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 Fingono, fingono Fingers Ni for' Pronti ragazzi Capuccino!